Gladiator cerca di tornare al successo davanti al pubblico amico contro il Solo, fra formazione imprevedibile quella di Iannone dopo il primo tentativo dei padroni di casa, una doppia chance per gli Irpini, ma il gol del vantaggio dopo questa altra occasionissima fermata all'estremo difensore locale è per il Gladiator quando il cronometro segna il quinto minuto. Bravo Capitelli a liberarsi della marcatura e a trovare l'angolo vincente. Ancora Gladiator in avanti qui, clamorosa incertezza del portiere Irpino, arriva il raddoppio di all'ottavo. Il Solofra non abbassa assolutamente la guardia, prova a reagire, lo fa creando sempre seri pericoli alla porta del Gladiator. Il team di Iannone va vicinissimo al gol per accorciare distanze, lo trova con spisso al 15° minuto, poi sfrutta gli spazi larghi lasciati dal Gladiator. Altra ripartenza, questa volta una sfortunata deviazione che non lascia scampo al portiere Gladiator. Il gol di Rocinio al 20° e arriva anche il sorpasso targato Soma al 26° minuto. Non finisce qui perché ancora Solofra che sfrutta le ripartenze, altra occasione con il portiere del Gladiator, bravo tra i pali, ma in quest'altra circostanza nulla può su questa triangolazione perfetta che consente a Roscigno di capitalizzare al meglio il contropiede e realizzare ancora un gol per il Solofra nel finale di tempo. Invece arriva la rete di Sorbo che riaccende le speranze per il Gladiator, neanche il tempo di esultare che il Solofra con questo batti e ribatti in aria ancora con Roscigno trova l'ennesima rete in questa prima frazione di una gara rocambolesca, altro errore, davvero giornata poco felice per i portieri. E Palmieri allo scadere della prima frazione riaccende nuovamente le speranze del Gladiator nella ripresa, però il Solofra sempre con un botta risposta incredibile segna con Roscigno. Il Gladiator tiene vivo il match al 39° con Palmieri, ma poi definitivamente gli Irpini lo chiudono al 41° con la rete di Spisso, altra ripartenza, il destro sotto la traversa, niente da fare per il portiere del Gladiator. E poi praticamente nella finale arrivano altri due gol, quelli di Schisano al 60° e poi quello di Sorbo al 61° a rendere meno amara la sconfitta del Gladiator. Questo il siluro di Schisano sotto la traversa e poi arriva anche il gol di Sorbo a fissare il punteggio definitivo sul 5-9, quest'altra conclusione con la parata del portiere del Solofra, come dicevamo, a fissare il punteggio definitivo sul 5-9 per un Gladiator che deve ancora arrendersi in casa. È un Solofra che invece torna a vincere in trasferta.